Andiamo su un ponte, un ponte provvisorio, perché è saltato e ancora non lo riescono a sistemare. Certo voglio vedere il tir, come farà a passarci sopra. E questa è la via. Vale muore, non stop! Ah, la mia metà la patta dove è rossi, esplirò tutto, anche più. Cosa, cotto è orca, cotto è. E' ora, l'acqua è orca.